cantate l'inno e canzone Napoli, canzone della vita nostra, 300 anni di canzone. Napoli è la musica, Napoli è la canzone, un binomio indissolubile, imprescindibile, fino quasi a diventare stereotipo. Basta, basta! Ma come, tre napoletani che non sanno cantare? Abbiate pazienza! Ma per una volta, profondamente azzeccato. Perché quando mi vedo, tan grifa come gatto. La canzone, almeno nella forma moderna che tutto il mondo conosce, nasce proprio a Napoli e molto probabilmente non è un errore spostarsi al 1839, quando Raffaele Sacco e Gaetano Donizetti, o Filippo Campanella, poco importa, realizzano quello che nel 1840 sarà, a leggere le cronache del tempo, il primo vero tormentone musicale. E la canzone napoletana, a tutt'oggi, resta comunque un patrimonio non solo immateriale di tutto il pianeta. O Sole Mio, It's Now or Never, è stato inciso da decine di artisti e dopo più di un secolo continua a incassare circa 150.000 euro di diritti l'anno. E sempre Sole Mio, con buona pace dei leghisti e dei fieri antimeridionalisti, resta la canzone più rappresentativa del bel paese, arrivando a sostituirsi per ben due volte per la mancanza delle partiture ufficiali all'inno nazionale. La prima alle Olimpiadi di Anversa del 1920 per celebrare la vittoria del milanese Ugo Frigerio e la seconda durante i Giochi di Londra del 1948 per l'oro del veronese Adolfo Consolini. Come dimenticare i fasti del Festival di Napoli del secondo dopoguerra e poi negli anni Ottanta con l'esplosione del Napolitan Power e la sua lunga onda. E mentre Pino Daniele, spinto anche da una postuma rinnovata notorietà, continua ad essere di gran lunga una certezza nel panorama musicale italiano, gli altri di quella generazione continuano ad avere comunque un buon riscontro ora nazionale ora più locale. Il brand Napoli, la canzone napoletana, resiste e riesce a ritagliarsi ancora oggi uno spazio significativo, dando segnali di buona salute. Vorrei tornare indietro, ma quanti sbagli fra, ho capito che non li ripeto. Canta insieme a noi, wake up right you, insomma insieme a noi, wake up right you. Piuttosto, com'è lo stato di salute della musica live a Napoli? Fuori dai grandi circuiti internazionali, lontano dai fasti degli anni 70, dall'esterno sembra dare più la sensazione della ricerca del colpo ad effetto che di una reale programmazione. Un piccolo esempio, nonostante i milioni di turisti che ogni anno arrivano a Napoli da tutto il mondo, non esiste una stagione di musica napoletana programmata nei teatri.